Con questo podcast vi racconteremo qualcosa del progetto Erasmus Plus, Lituania-Estonia-Italia, organizzato dall'Istituto Comprensivo di Nizza, con la collaborazione dell'amministrazione comunale e del nostro Istituto Nicola Pellati. Il titolo del progetto è stato For the Love of Nature, Explore and Discover Europe Through Nature. Infatti, le attività organizzate dal team molto affiatato dei docenti di scuola primaria e scuola media sono state tutte incentrate sulla conoscenza dell'ambiente naturale del nostro territorio. La delegazione lituano-estone è arrivata a Nizza sabato 30 aprile. Domenica 1 maggio gli ospiti hanno scoperto la nostra cittadina in autonomia, a parte una visita guidata alla cantina di Nizza. Lunedì 2 maggio, noi ragazzi del liceo linguistico ci siamo recati presso la scuola elementare Rossignoli e, in qualità di tutor interpreti per i ragazzi stranieri, abbiamo fatto una visita della scuola ospitante con loro. Dopo aver familiarizzato un po' con l'ambiente e la comunità, i ragazzi hanno seguito una lezione introduttiva ed interattiva sulle tradizioni, la lingua e lo stile di vita della nostra città, guardando un video sulla storia di Nizza e le sue tradizioni. Dopo una breve pausa è arrivato il momento di assistere ad un'altra lezione, questa volta non in un'aula, bensì a cielo aperto, nell'orto scolastico. La mattinata è proseguita al Giardino dei Giusti, dove sono state presentate le piante autoctone. Successivamente è stato preparato un libretto a pacchetto sulle piante protette e un catalogo interattivo intitolato Il potere delle piante medicinali. La mattinata si è conclusa in comune, dove la delegazione è stata accolta con un aperitivo di benvenuto ed è stata portata sul Campanon per ammirare Nizza e le sue colline dall'alto. Anche il pomeriggio è stato molto intenso. I ragazzi hanno prodotto bustine di tisane con erbe locali, provenienti da ogni paese, ed è stata organizzata l'ora del tè. Le bustine sono state realizzate con tela di lino, rigorosamente come vogliono le antiche tradizioni. Martedì 3 maggio gli ospiti hanno visitato la riserva naturale della Val Sarmassa, guidati da guide esperte. Al pomeriggio hanno progettato un set di spezie per allestire una mostra con prodotti creati su questo argomento, presso la biblioteca scolastica della scuola Rossignoli. Nel pomeriggio si è tenuta una visita guidata nel centro storico di Nizza. Mercoledì sono andati a Torino, dove hanno visitato l'orto botanico. Giovedì, ultimo giorno, hanno trascorso la mattinata alla scuola media, mentre nel pomeriggio si sono trasferiti presso la scuola dell'infanzia Colania e, aiutati da noi di seconda liceo linguistico e da alcuni ragazzi della scuola media, hanno realizzato dei mandala, colorando delle piastrelle che verranno fissate poi sul muro della scuola Colania. Questo è stato brevemente il programma svolto, ma la cronaca delle attività non riesce a rendere la ricchezza dell'esperienza che noi ragazzi del linguistico e sicuramente anche i compagni delle medie abbiamo vissuto. Esperienza fatta di cene, risate, confidenze, scambio di idee, insomma, un insieme di novità elettrizzanti. Ringraziamo di cuore gli organizzatori del progetto, che ci hanno coinvolto e ci hanno permesso di creare legami di amicizia con ragazze e ragazzi con una lingua e una cultura diverse dalle nostre. Parlare in inglese e capirsi grazie a questa lingua che ci unisce ci ha confermato che la scelta di studi che abbiamo intrapreso è la migliore che potessimo fare, perché imparare le lingue straniere è utilissimo, soprattutto per chi come noi è curioso e vuole conoscere il mondo. Speriamo di poter vivere presto occasioni simili, perché sentiamo che ci aiutano a crescere.